Vola! O-N-I-A! Mi tocca il cappanone, ho voglia di cantare questa canzone, perché è quello che fanno tutti quanti insieme, dice Lazio sei grande e te volemo bene, Lazio. Simeone! Tutto solo! Mastro sonno! Oh, guardate! Arriga! Simeone! O-E-Colo ha fatto? Anche? Oliva! O-Colo! Oliva! Oliva! O-Colo! Oliva! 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 Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!